Una sera che andavo passeggiando, facevo Bristol Street nello scuro. La folla che affollava il marciapiede era grano a distesa, maturo. Lungo la riva del fiume pimpante sentì un innamorato cantare sotto un'arcata della ferrovia. L'amore non può mai finire. Io ti amerò, mia cara. Io ti amerò finché l'Africa non toccherà la Cina e il fiume zompia la cima del monte e canterà il salmone da quella stradina. Io ti amerò fin quando il mare oceano verrà piegato e appeso ad asciugare e starnazzando vedrà le sette stelle correre il cielo come cherelle. Conigli in fuga saranno per me gli anni, la donna che tra le mie braccia io serro dei secoli nei secoli il fior fiore, il primo amore sopra questa terra. Ma gli orologi in tutta la città qui presero a frullare, a trillare. Oh, non lasciarti ingannare dal tempo. Il tempo nessuno lo conquisterà. Dentro gli anfratti dell'incubo, là dove giustizia va nuda, il tempo dall'ombra tiguata tossisce se stai per baciare. Tra mal di testa ed ansia, vagamente, la vita via via se ne sgocciola e il tempo si leverà allo sfizio, domani, o magari già oggi. In quante mai, verdi valli, la neve s'ammassa repellente, il tempo spezza l'intrico dei balli e l'arco del tuffatore smagliante. Avanti, tuffa le mani nell'acqua, immergile giù fino al polso, guarda nella tinozza, guarda fisso, e chiediti che cosa ti sei perso. Bussa il ghiacciaio da dentro l'armadio, il deserto sospira nel letto e la crepa nella tazza da te apre un varco alla terra dei morti. Dove la lotteria dei lazzari, da soldi veri, dove il gigante squisito con Jack e il ragazzo biancogiglio è un leone, e Jill cade per terra di schiena. Dai, guarda, guarda lo specchio, guardati nel tuo scontento, la vita rimane una benedizione, anche se tu non sai benedire. Resta là, resta là, la finestra, mentre le lacrime scottano e sgorgono, amerai il perverso prossimo tuo con il perverso cuore tuo. Era tardi, ormai tardasera, gli amanti oramai andati via, non trillavano più gli orologi, ed il fiume profondo fluiva.